A Varsavia spettacolo di vecchi canti, di vecchi balli e di vecchi esecutori. Ecco la subretta. Sono Gaia e Gentil Farfalletta che svolazzo le giadra tra i fiori. Così ha cantato lei e ora le risponde lui. Sono il fior che ti accoglie o diletta mia leggiadra Gentil Farfalletta. Birichini questi vecchietti polacchi, beati loro Lasciamoli godere ora che possono, sono nell'età migliore L'età delle romantiche artriti, la dolce stagione del sognante diabete e di travolgenti renelle Alla scintillante e spumeggiante subretto un cronista mondano ha chiesto Mademoiselle, ha la sua età ancora sulla breccia? E la subretta ha risposto, e perché? Vanda Osiris